Le ciaramelle di Giovanni Pascoli Udì tra il sonno le ciaramelle, ho udito un suono di ninenanne. Ci sono in cielo tutte le stelle, ci sono i lumi nelle capanne. Sono venute dai monti oscuri, le ciaramelle senza dir niente. Hanno destata nei suoi tuguri tutta la buona povera gente. Ognuno è sorto dal suo giaciglio, accende il lume sotto la trave. Sanno quei lumi d'ombra e sbadiglio di cauti passi di voce grave. Le pie lucerne brillano intorno, là nella casa qua sulla siepe. Sembra la terra prima di giorno, un piccoletto grande presepe. Nel cielo azzurro tutte le stelle paion restare come in attesa. Ed ecco alzare le ciaramelle, il loro dolce suono di chiesa. Suono di chiesa, suono di chiostro, suono di casa, suono di culla. Suono di mamma, suono del nostro, dolce passato pianger di nulla. O ciaramelle, negli anni primi, davanti il giorno, davanti il vero. Or che le stelle son là sublimi, consce del nostro breve mistero. Che non ancora si pensa al pane, che non ancora si accende il fuoco. Prima del grido delle campane, fateci dunque piangere un poco. Non più di nulla, sì di qualcosa, di tante cose, ma il cuor lo vuole. Quel pianto grande che poi riposa, quel gran dolore che poi non duole. Sopra le nuove pene sue vere, vuol quei singulti senza ragione. Sul suo martoro, sul suo piacere, vuol quelle antiche lagrime buone. Grazie. Grazie.